Ciao a tutti, oggi parliamo dell'insulinoma, che è un tumore neuroendocrino che colpisce il pancreas e è un tumore comune, poco comune nel cane, nel senso che comunque sono descritti diversi casi in letteratura, mentre invece è molto molto raro nel gatto. Innanzitutto cercherò di spiegarvi che cos'è l'insulinoma e per spiegarvelo vi spiego un attimo come funziona il pancreas. Il pancreas ha una parte endocrina e una parte esocrina. La parte endocrina è fondamentalmente la parte che produce i due ormoni che regolano la glicemia. La glicemia sapete che tendenzialmente viaggia tra gli 80 e i 120 mg su decilitro e esistono due ormoni che la regolano, che sono l'insulina e il glucagone. Praticamente cosa succede? Quando noi mangiamo la glicemia tende ad alzarsi e in questi casi le cellule beta del pancreas producono insulina. Questa, una volta che viene immessa nel sangue, poi regolarizza la glicemia e cerca di abbassarla fino a un livello ovviamente minimo, che è intorno agli 80. Quando raggiunge gli 80 viene inviato una specie di feedback negativo in cui si dice alle cellule non producete più insulina. Contrario invece, se c'è un abbassamento della glicemia, ci sono le cellule alfa che producono glucagone. Fondamentalmente il pancreas endocrino funziona così. L'esocrino ne parleremo in un altro video. Quindi cosa accade tendenzialmente quando noi abbiamo un insulinoma? Fondamentalmente l'errore cellulare fa sì che questo tipo di tumore che si forma nelle cellule beta che producono insulina fa sì che queste cellule producono insulina indipendentemente dal livello di glicemia, cioè ovviamente quando si mangia viene prodotta l'insulina, ma c'è una produzione anche quando non si mangia, quando fondamentalmente il livello di glicemia è basso e quindi non c'è più il feedback negativo, o meglio c'è, ma non riesce ovviamente a contrastare chiaramente la continua produzione di insulina dalla parte delle cellule beta che viaggiano per conto proprio, proprio perché sono indipendenti dall'organismo, nel senso che i tumori fondamentalmente non hanno questa problematica, che non rispondono chiaramente ai feedback regolari fisiologici di un organismo, e quindi c'è un'iperproduzione di insulina che fa sì che il cane abbia poi una grave e importante ipoglicemia. Quindi arriviamo a livelli che vanno sotto ovviamente gli 80 mg su decilitro, ma arriviamo anche a 20-30 mg su decilitro. I casi che ho visto io avevano glicemia da 25-30 mg su decilitro. Fondamentalmente il cane che cosa ha? Come vedete il cane? Il cane potrebbe avere tutte le manifestazioni legate a un'ipoglicemia, quindi debolezza, svenimenti, attondimento del sensorio, problemi visivi, fino ovviamente al coma ipoglicemico. Quindi la sintomatologia dell'insulinoma è legata ovviamente alla ipoglicemia. Come si diagnostica un insulinoma? Fondamentalmente un insulinoma si diagnostica in primis perché durante una visita in cui ci portano un cane, che chiaramente il proprietario ci afferma che il cane lo vede debole, ha visto degli svenimenti, non lo vede attivo, chiaramente nell'esame del sangue noi troveremo un'ipoglicemia. L'ipoglicemia ovviamente non è patognomonica solo di insulinoma, ma cosa che invece noi dovremmo trovare in un insulinoma, se andiamo poi ad analizzare a seguito di un'ipoglicemia anche il valore dell'insulina, perché come vi ho spiegato in un animale normale che non ha un insulinoma noi fondamentalmente dovremmo trovare un'ipoglicemia ma dei livelli bassi, poi un'ipoglicemia, ma dovremmo trovare anche dei valori bassi di insulina in un animale normale. In un animale invece con un insulinoma noi troveremo un'ipoglicemia e un elevato valore di insulina nel sangue, perché le cellule beta continuano a produrne.
Questo fondamentalmente è l'approccio iniziale, dopodiché se bisogna andare a cercare o attraverso un'ecografia o attraverso una diagnostica per immagine avanzata come una TAC la presenza della neoplasia a livello di pancreas. La terapia fondamentalmente chirurgica, se si riesce ad asportare la neoformazione, è l'approccio ovviamente migliore. A volte può metastatizzare a livello di linfonodi regionali di fegato o di omento, e quindi in chirurgia bisogna asportare anche le varie metastasi. La complicanza, in teoria cosa si dovrebbe vedere una volta fatta la chirurgia? Una glicemia che torna ad essere normale. A volte si effettuano anche delle terapie pre-chirurgiche o comunque palliative, a volte se il proprietario non vuole intervenire chirurgicamente, molto spesso sono a base anche di glucocorticoidi per cercare chiaramente di ridurre fondamentalmente gli aspetti della ipoglicemia, quindi invogliare il cane chiaramente a mangiare per tenere una glicemia più normale, anche se questo a volte ha degli effetti positivi sul fatto che mantieni la glicemia più alta e quindi non hai la problematica e il rischio del coma ipoglicemico, però chiaramente questo va a stimolare comunque sempre le cellule beta e quindi a produrre ancora di più insulina. Per quanto riguarda la prognosi, sono delle prognosi nei casi descritti che abbiamo anche delle buone mediane, nel senso che i cani possono anche sopravvivere diversi anni, sia con la terapia chirurgica che anche con quella a volte palliativa. Mi è capitato almeno di vedere un caso che è sopravvissuto almeno 2 anni dopo la diagnosi solo con la terapia palliativa. Comunque la terapia migliore sarebbe quella di riuscire ad asportare chiaramente la neoplasia e poi gestire ovviamente l'eventuale contro indicazione che potrebbe essere un diabete mellito che si instaura perché poi non produce più insulina. Spero che questo video vi sia piaciuto, vi sia stato utile e ci vediamo alla prossima puntata. Un saluto a tutti e alla prossima.